Orlando Furioso, canto terzo e di Ruggero, ovvero i principali esponenti della Casa d'Este nel corso dei secoli. È l'espediente di Ariosto per compiere il suo dovere di cortigiano. Per il caso che qualche ascoltatore preferisca sfuggire il tedio della cerimonia, segnaliamo che essa occupa 300 versi, all'incirca fra i minuti dodicesimo e trentesimo. Ritornata all'aperto, Bradamante si avvia all'incontro con il ladro Brunello, cui dovrà sottrarre un anello fatato. Chi lo tiene in bocca è invisibile, già appartenuto ad Angelica. Sarà l'arma segreta per sconfiggere il vago Atlante, che tiene Ruggero rinchiuso nel suo castello. Chi mi darà la voce e le parole convenienti a si nobile soggetto? Chi l'ale al verso presterà, che vuole tanto che arrivi all'alto mio concetto? Molto maggior di quel furor che suole, benor convien che mi riscaldi il petto, che questa parte al mio signor si debbe, che canta agli avi onde l'origine ebbe. Di cui fra tutti i signori illustri, dal ciel sortiti a governare la terra, non vedi, o febo, che il gran mondo lustri più gloriosa stirpe, o in pace o in guerra, né che sua nobiltà da abbia più lustri servata. E servirà, se in me non erra quel profetico lume che mi inspiri, finché d'intorno al polo il ciel sa giri. E volendone appien dice gli onori, bisogna non la mia, ma quella cetra con che tu, dopo i gigantei furori, rendesti grazie al regnator dell'Etra. S'instrumenti avrò mai da te migliori, a ti asculpire in così degna pietra, in queste belle immagini, disegno pure ogni mia fatica, ogni mio ingegno. Levando intanto queste prime rudi scaglie, andrò con lo scarpello in etto, forse che ancora con più solerti studi, poi ridurò questo lavoro perfetto. Ma ritorniamo a quello, a cui ne scudi potranno e usberghi assicurare il petto. Parlo di Pinabello di Maganza, che d'uccider la donna ebbe speranza. Il traditor pensò che la donzella fosse nell'alto precipizio morta. E con palli da faccia lasciò quella trista e per lui contaminata porta. E tornò presto a rimontare in sella. E come quel che avea l'anima torta, per giunger colpa a colpa e fallo a fallo, di bradamante ne menò il cavallo. Lascian costui, che mentre all'altrui vita ordisce inganno, il suo morir procura. «E torniamo alla donna, che tradita quasi ebbe un tempo e morte e sepoltura. Poiché la si levò, tutta stordita, che avea pergossa in su la pietra dura, dentro la porta andò, cadito d'ava, nella seconda, assai più larga cava. La stanza, quadra e spaziosa, pare una devota e venerabile chiesa, che su colonne alla bastrina errare, con bella architettura, era sospesa. Sorgea nel mezzo un ben locato altare, che avea dinanzi una lampada accesa, e quella di splendente e chiaro fuoco rendea gran lume all'uno e all'altro loco. Di devota umiltà la donna tocca, come si vide in loco sacro e pio, incominciò col cuore e con la bocca inginocchiata a mandar prieghi a Dio. Un piccioluscio intanto stride e crocca che era all'incontro, onde una donna uscio di scinta e scalza e sciolte avea le chiome, che la donzella salutò per nome e disse O generosa bradamante non giunta qui senza voler divino, di da più giorni mi ha predetto in ante il profetico spirito di Merlino che visitare le sue reliquie sante dovevi per insolito camino. E qui son stata, a ciò che io ti livelli, quel can di te già statuito ai cieli. Questa è l'antico e memorabile grotta che edificò Merlino il savio mago che forse ricordare odita lotta dove ingannòlo la donna del lago. Il sepulcro è qui giù dove corrotta giace la carne sua, dove egli, vago di soddisfare a lei che gli insuase, vivo corcossi e morto ci rimase. Col corpo morto il vivo spirito alberga, si incoda il suon dell'angelica tromba che dal cielo bandisca o che ve l'erga secondo che sarà corvo o colomba. Vive la voce e come chiara emerga o dir potrai dalla marmorea tomba che le passate le future cose a chi gli domandò sempre rispose. Più giorni son che in questo cimiterio venni di remotissimo paese perché circa il mio studio alto misterio mi facesse Merlin meglio palese e perché ebbi vederti desiderio poi ci son stata oltre il disegno un mese che Merlin che il ver sempre mi predisse termina al venir tuo questo dì fisse. Stassi da mon la sbigottita figlia tacita e fissa a ragionar di questa e tassi pieno il cor di maraviglia che non sa se la dorme o se la è desta e con rimesse e vergognose ciglia come quella che tutta era modesta rispose di che merito son io cantiveggian profeti il venir mio e lieta dell'insolita avventura dietro alla maga subito fu mossa che la condossa a quella sepoltura che chiudea di Merlin l'anima e l'ossa e da quella arca d'una pietra dura lucida e tersa e come fiamma rossa tal che alla stanza benché di sol priva dava splendore il lume che non sciva o che natura sia ad alcuni marmi che muovi l'ombre a guisa di facelle o forza pur di suffumigie carmi e segni impressi all'osservate stelle come più questo verissimi il parmi discoprì allo splendor più cose belle e di scultura e di color che intorno il venerabile luogo aveano adorno appena avrà d'amante dalla soglia levato il pie nella secreta cella che il vivo spirito dalla morta spoglia con chiarissima voce le favella favorisca fortuna ogni tua voglia o casta e nobilissima donzella del cui ventre uscirà il seme fecondo che onorardeve Italia e tutto il mondo l'antico sangue che venne da Troia per l'iduo miglior rivi in teco misto produrrà l'ornamento il fior la gioia ad ogni lignaggio che abbia il sol mai visto tra l'indo e il tago e il nino e la danoia tra quanto e mezzo antartico e calisto nella progenia tua con sommi onori saranno marchesi duci e imperatori i capitani e i cavalieri robusti quindi usciranno che col ferro e col senno recuperar tutti gli onor vetusti dell'arma in vite alla sua Italia ad enno quindi terranno lo scetro il signor giusti che come il savio Augusto e no ma fenno sotto il benigno e buon governo loro ritorneran la prima età dell'oro a ciò dunque il voler del ciel si mette in effetto per te che di Ruggero sta per moglier fin da principio eletta segue animosamente il tuo sentiero che cosa non sarà che si intrometta da poterti turbar questo pensiero si che non mandi al primo assalto in terra quel rio ladron con i tuoi venti serra tacco e merlino avendo così detto etaggio all'opere della maga diede cabradamante dimostrar l'aspetto si preparava di ciascun suo erede avea despirti un gran numero eletto non so se dall'inferno o da qual sede e tutti quelli in un luogo raccolti sotto abiti diversi e vari volti poi la donzella si richiama in chiesa laddove prima avea tirato un cerchio che la potea capir tutta distesa ed avea un palmo ancora di superchio e perché dagli spiriti non sia offesa le fa ad un gran pentacolo coperchio e le dice che taccia e stia a mirarla poi scioglie il libro e coi demoni parla eccovi fuor della prima spelonca che gente intorno al sacro cerchio è ingrossa ma come vuole entrare la via le tronca come lo cinga intorno muro e fossa in quella stanza dove la bella conca in sé chiudea del gran profeta l'ossa entrava all'ombre poi che aveam tre volte fatto d'intorno loro debite volte se i nomi e i gesti di ciascun va a dirti dicea l'incantatrice avrà d'amante di questi cor per gli incantati spiriti prima che nati sien ci sono avante non so veder quando abbia da espedirti che non basta una notte a cose tante sicch'io te ne verrò scegliendo alcuno secondo il tempo e che sarà opportuno vedi quel primo che ti rassimiglia nei bei sembianti e nel giocondo aspetto capo in Italia fia di tua famiglia del seme di ruggiero in te concetto veder del sangue di pontier vermiglia per mano di costui la terra aspetto e vendicato il tradimento e il torto contra quei che gli avranno il padre morto per opera di costui sarà deserto il re dei longobardi desiderio d'este di calaon per questo merto il bel dominio avrà dal sommo imperio quel che gli è dietro è il tuo nipote uberto onor dell'arme e del paese sperio per costui contra barbari difesa più d'una volta fia la santa chiesa vedi qui alberto invito capitano cornerà di trofei tanti delubri ugo il figlio è con lui che di milano farà l'acquisto e spiegherà i colubri azzo è quell'altro a cui resterà in mano dopo il fratello il regno degli insubri ecco albertazzo il cui savio consiglio torrà di taglia beringario e il figlio e sarà degno a cui cesare ottone al da sua figlia in matrimonio aggiunga vedi un altro ugo o bella successione che dal patrio valor non si dislonga costui sarà che per giusta cagione ai superbi roman l'orgoglio emonga che il terzo tone e il pontefice tolga delle man loro e il grave assedio sciolga vedi folco che parca al suo germano ciò che in Italia avea tutto abidato e vada a possedere indi lontano in mezzo agli alamanni un gran ducato e dia alla casa di sansogna a mano che caduta sarà tutta da un lato e per la linea della madre erede con la progenie sua la terrà in piede questo cuore a noi viene è il secondo azzo di cortesia più che di guerra amico tra due figli Bertoldo e Talbertazzo vinto da l'un sarà il secondo Enrico e del sangue tedesco orribil guazzo Parma vedrà per tutto il campo aprico dell'altro la contessa gloriosa saggia e casta Matilde sarà sposa virtù il farà di tal connubio degno che a quella età non poca laude e stimo quasi di mezza Italia indote il regno e la nipota verde Enrico primo ecco di quel Bertoldo il caro pegno rinaldo tuo che avrà l'onoro pimo da verla chiesa delle marri scossa dell'empio Federico Barbarossa ecco un altro azzo ed è quel che Verona avrà in poter col suo bel tenitorio e sarà detto Marchese d'Ancuna dal quarto Tone e dal secondo Onorio lungo sarà sio mostro ogni persona del sangue tuo che avrà nel consistorio e il confalone e sionarro ogni impresa vinta da lor per la romana chiesa obizzo vedi e folco altri azzi altri ughì ambi gli enricchi il figlio al padre accanto due guelfi di quailuno umbria su giughi e vesta di spoleti il ducal manto ecco che il sangue le gran piaghe asciughi di taglia flitta e volga in riso il pianto di costui parlo e mostrò le azzo quinto onde dell'infi ha rotto preso e stinto ed dell'ino immanissimo tiranno che fia creduto figlio del demonio farà troncando i sudditi tal danno e distruggendo il bel paese ausonio che pietosi a polui saranno stati mario silla neron caio ed antonio e federico imperator secondo fia per questo azzo rotto e messo al fondo terrà costui con più felice scetro la bella terra che siede sul fiume dove chiamò col lacrimoso pletro febo il figliol che avea malretto il lume quando fu pianto il fabuloso elettro e cigno si vestì di bianche piume e questa di mille obblighi mercede gli donerà l'apostolica sede dove lascio il fratello aldobrandino che per dare al pontefice soccorso contra otton quarto e il campo ghibellino che sarà preso al campidoglio corso ed avrà preso ogni luogo vicino e posto agli umbri all'ipicene il morso né potendo prestargli aiuto senza molto tesor né chiederà fiorenza e non avendo gioie o miglior pegni per sicurtà darà le il frate in mano spiegherà i suoi vittoriosi segni e romperà l'esercito germano in seggio riporrà la chiesa ed egni darà supplici ai conti di celano ed al servizio del sommo pastore finirà gli anni suoi nel più bel fiore e tazzo il suo fratello lascerà erede del dominio d'Ancuna e di Pisauro d'ogni città che da troento siede tra il mare e la pennin fino all'isauro e di grandezza d'animo e di fede e di virtù miglior che gemme e tauro che dono e tollo ogni altro ben fortuna solo in virtù non ha possanza alcuna vedi rinaldo in cui non minor raggio splenderà di valor pur che non sia a tanta essaltazione del bellegnaggio morte o fortuna invidiosa e ria udirne il duol fin qui da napoli agio dove del padre al loro statico fia or robizzo che giovinetto dopo l'avo sarà principe eletto al bel dominio accrescerà costui reggio giocondo e modona feroce tal sarà il suo valor che signor lui domanderanno i popoli a una voce vedi azzosesto un da figlioli sui con falonier della cristiana croce avrà il ducato d'andria con la figlia del secondo re carlo di sicilia vedi in un bello et amichevo il groppo degli principi illustri l'eccellenza obizzo aldobrandin nicolò zoppo alberto d'amor pieno e di clemenza io tacerò per non tenerti troppo come alberregno aggiungerà in favenza e con maggior fermezza adria che valse da senomar l'indomite acque salse come la terra il cui produr di rose e di piacevo il nome in greche voci e la città che in mezzo alle piscose paludi del poteme ambe le foci dove abita le genti disiose che il mar si turbi e siano i venti atroci taccio d'argenta e di lugo e di mille altre castella e populose ville veni colò che tenero fanciullo il popul crea signor della sua terra e diti dio fa il pensier vano e nullo che contro lui le civile arme afferra sarà di questo il pueril trastullo sudar nel ferro e travagliarsi in guerra e dallo studio del tempo primiero il fior riuscirà d'ogni guerriero farà dai suoi ribelli uscire a voto ogni disegno e lor tornare in danno ed ogni stratagemma avrà sin noto che sarà duro il poter fagli inganno tardi di questo savedrà il terzo oto e di reggio e di parma aspro tiranno ed a costui spogliato a un tempo fia e del dominio e della vitaria avrà il berregno poi sempre augumento senza torcer mai pie dal camin dritto né ad alcuno farà mai in documento da cui prima non sia d'ingiuria afflitto ed è per questo e gran motor contento che non gli sia alcun termine prescritto ma duri prosperando in meglio sempre finché si volga il cielo nelle sue tempre vedi leonello e vedi il primo duce fama della sua età l'inclito borso che siede in pace e più trionfo a duce di quanti in altrui terre abbino corso chiuderà marte ove non veggia luce e stringerà al furor le mani al dorso di questo signor splendido ogni intento sarà che il popol suo viva contento ercole or vien che al suo vicino rinfaccia col pie mezzo arso e con quei debol passi come a budrio col petto e con la faccia il campo volto in fuga gli fermassi non perché in premio poi guerra gli faccia né per cacciarlo fin nel barco passi questo è il signor di cui non so esplicarme se fia maggior la gloria o in pace o in arme per rampugliesi calabri e lucani de gesti di costui lunga memoria la dove avrà del re dei catalani di pugna singular la prima gloria e nome fra gli inviti capitani s'acquisterà con più d'una vittoria avrà per sua virtù la signoria più di trenta anni a lui debita pria e quanto più aver obbligo si possa a principe sua terra avrà a costui non perché fia delle paludi mossa tra campi fertilissimi da lui non perché la farà con muro e fossa meglio capace a cittadini sui e l'or narà di templi e di palagi di piazze di teatri e di mille agi non perché dagli artigli dell'odace aligero leon difesa non perché quando la gallica face per tutto avrà la bella Italia accesa si starà sola con suo stato in pace e dal timore e dai tributi illesa non si per questi altri benefici saranno sue genti ad erco il debitrici quanto che darà lor l'inclita prole il giusto alfonso e ippolito benigno che saranno quai l'antiqua fama suole narrar dei figli del tindare o cigno che alternamente si privano del sole per trar l'un l'altro della erma ligno sarà ciascuno d'essi e pronto e forte l'altro salvar con sua perpetua morte il grande amor di questa bella copia renderà il popol suo via più sicuro che se per per opera di volcani di doppia cinta di ferro avesse intorno il muro alfonso e quel che col sapere accoppia si la bontà che al secolo futuro la gente crederà che sia dal cielo tornata a strea dove può il caldo e gelo a granduapo gli fia l'essere prudente e di valore assimiliarsi al padre che si ritroverà con poca gente da un lato averle veneziane squadre con lei dall'altro che più giustamente non so se devrà dir matrigna o madre ma seppur madre a lui poco più pia che medea i figli o progne stata sia e quante volte uscirà giorno o notte col suo popul fedel fuor della terra tante sconfitte memorabil rotte darà i nemici o per acqua o per terra le genti di romagna malcondotte contra i vicini e l'orgia amici in guerra se la vedranno insanguinando il suolo che serra il po santerno e zanniolo nei medesmi confini anco saprallo del gran pastore il mercenario ispano che gli avrà dopo con poco intervallo la bastia tolta e morto il castellano quando quando l'avrà già preso e per tal fallo non fia dal minor fante al capitano che del racquisto del presidio ucciso a Roma riportar possa l'avviso costui sarà col senna e con la lancia che avranno orna i campi di Romagna da aver dato all'esercito di Francia la gran vittoria contro Giulio e Spagna nuoteranno i destrier fino alla pancia nel sangue oman per tutta la campagna che a seppellire il popol verrà manco tedesco ispano greco italo e franco quel che in pontificale abito imprime del purpureo cappella sacra chioma è il liberal magnanimo sublime gran cardinal della chiesa di Roma ippolito caprose avversi arrime darà materia eterna in ogni idioma la cui fiorita età vuole il celiosto che abbia un marone come un altro ebbe augusto adornerà la sua progenia bella come orna il sol la macchina del mondo molto più della luna ed ogni stella con altro lume a lui sempre è secondo costui con pochi a piedi e meno in sella legge uscir mesto poi tornare io condo che quindici galè e mena captive oltra mill'altri legni alle sue rive vedi poi l'uno e l'altro sigismondo vedi d'alfonso i cinque figli cari alla tra coi fama che di sé il mondo non empia i monti non potrà né i mari gener del re di francia erco il secondo e l'un quest'altro a ciò tutti gli impari ippolito è che non con minor raggio che il zio risplenderà nel suo lignaggio francesco il terzo alfonsi gli altri due ambi son detti or come o dissi prima so da mostrarti ogni tuo ramo il cui valor la stirpe tua tanto sublima bisognerà che si rischiari a voi più volte prima il cielo ch'io te li esprima e sarà tempo ormai quando ti piaccia ch'io dia licenze all'ombre e ch'io mi taccia così con volontà della donzella la dotta incantatrice il libro chiuse tutti gli spiriti allora nella cella sparira in fretta ov'era l'ossa chiusa qui bradamante poiché la fovella le fu concessa a usar la bocca schiuse e domandò chi son i due assi tristi che tra Ippolito e Alfonso abbiamo visti veniano sospirando e gli occhi bassi parean tener d'ogne baldanza privi e gir lontan da loro io vedea i passi dei frati sì che ne pareano schivi parve che tal domanda si cangiassi la maga in viso e fede gli occhi rivi e gridò a sfortunati a quanta pena lungo instigar d'uomini lei vi mena o bona prole o degna d'er col buono non vinca il lor fallir vostra bontade di vostro sangue i miseri pur sono qui c'era la giustizia alla pietade indi soggiunse con più basso suono di ciò dir di pinnanzi non accade stati col dulci in bocca e non ti doglia camareggiare al fin non te la voglia tosto che spunti in cella prima luce piglierai me con la più dritta via callucente castel d'acciai conduce dove rugger vive in altrui balia io tanto ti sarò compagna e duce che tu sia fuor della spra selva ria ti insegnerò poiché sarei sul mare si ben la via che non potresti errare qui vi l'audace giovane rimase tutta la notte e gran pezzo ne spese a parlare con merlin che le suase rendersi tosto al suo rugger cortese lasciò di poi le sotterranee case che di nuovo splendor l'aria s'accese per un cammin gran spazio oscuro e cieco avendo la spirta al femina seco e riusciro in un burrone ascuso tramonti inaccessibili alle genti e tutto il dì senza pigliar riposo saliron balze e traversar torrenti e perché mellandar fosse noioso di piacevoli e bei ragionamenti di quel che fu più conferir soave l'aspro cammin faceam parermi in grave de quali era però la maggior parte cabradamante vien la dotta maga mostrando con che astuzia e con qual arte proceder de se di ruggero è vaga se tu fossi dicea pallade o marte e conducessi gente alla tua paga più che non hai recarlo il re agramante non dureresti contro il negromante che oltre che d'acciar murata sia la rocca inespugnabile e tant'alta oltre che il suo destrier si faccia via per mezzo l'aria dove galoppa e salta ha lo scudo mortal che come pria si scopre il suo splendor si gli occhi assalta la vista tolle e tanto occupa i sensi che come morto rimane conviensi e se forse ti pensi che ti vaglia combattendo tenersi errati gli occhi come potrai saperne la battaglia quando ti schivi o l'avversario tocchi ma per fuggire il lume cabbarbaglia e gli altri incanti di colui far sciocchi ti mostrerà un rimedio una via presta né altra in tutto il mondo è se non questa il re agramante d'africa uno anello che fu rubato in india una regina ha dato a un suo baron detto brunello che poche miglia innanzi ne cammina di tal virtù che chi nel dito ha quello contro il mal degli incanti ha medicina sa di furti e inganni brunello quanto colui che ti arrugger sappia d'incanto questo brunello si pratico e si astuto come io ti dico e dal suo re mandato a ciò che col suo ingegno e con l'aiuto di questo annello in tal cosa provato di quella rocca dove ritenuto traggia rugger che così si è vantato ed ha così promesso al suo signore a cui ruggiero è più da ogni altro a core ma perché il tuo ruggiero a te sola abbia e non al re agramante ad obbligarsi che tratto sia dell'incantata gabbia ti insegnerò il remedio che deve usarsi tu te ne andrai tre di lungo la sabbia del mar che oramai presso a dimostrarsi il terzo giorno in un albergo teco arriverà costui calannell seco la sua statura a ciotolo con osca non è sei palmi ed ha il capo ricciuto le chiome a nere ed ha la pelle fosca pallido il viso oltre il dover barbuto gli occhi gonfiati e guardatura l'osca schiacciato il naso e nelle ciglia il sud l'abito a ciocchiolo dipinga intero è stretto e corto e sembra di corriero con esso lui t'accaderà soggetto di ragionare di quegli incanti strani mostra d'aver come tu avrai in effetto disio che il mago sia teco alle mani ma non mostrar che ti sia stato detto di quel suo annell che fa gli incanti vani e gli t'offerirà mostrare la via fino alla rocca e farti compagnia tu gli va dietro e come t'avvicini a quella rocca si che la si scopra dagli la morte né pietate inchini che tu non mette il mio consiglio in opera né far che egli il pensier tuo s'indovini e cabbia tempo che l'annello copra pichì ti spariria dagli occhi tosto che in bocca il sacro annell s'avesse posto così parlando giunsero sul mare dove presso a bordea mette garonna quivi non senza alquanto lagrimare si dipartì l'una dall'altra donna la figliola da mon che per slegare di prigione il suo amante non assonna camminò tanto che venne una sera ad un albergo dove brunel prim'era conosce la brunel come lo vede di cui la forma aveva scolpita in mente onde ne viene ove ne va gli chiede quelle risponde ed ogni cosa mente la donna già prevista non gli cede in dir menzogne e simulo ugualmente e patria e stirpe e setta e nome e sesso e gli volta alle man pugli occhi spesso gli va gli occhi alle man spesso voltando in dubbio sempre esser da lui rubata ne lo lascia venire troppo accostando di sua condizione ben informata stavano stavano insieme in questa guisa quando l'orecchia da un rumor lor fu intruonata poi vi dirò signor che ne fu causa che avrò fatto al cantar debita pausa l'orecchia Grazie a tutti